Abbiamo ritrovato il gattino di Lilla, dai mammo smarrito, pronta Lilla, pronta Lilla, vai, prendilo, dai, portalo lì, portalo lì, dai Lilla, dammelo, e dove lo porti, esagerata, e se lo stava pazza oggi, dai, portalo qua, dai, portamelo Lilla, dammelo, Lilla, tira su il gatto, con il gatto lo vuoi giocare, brava, brava Lilla brava Lilla brava, vabbè, прикol